Cari ascoltatori, buona giornata. Siamo qui oggi il 24 marzo 2020 per ripercorrere un pochino la storia di Sanremo, del Festival di Sanremo, visto che quest'anno ha celebrato i 70 anni. A volte non lo teniamo in considerazione, ma dietro un banano c'è un artista, o spesso un team di artisti, persone che raccontano nel bene o nel male qualcosa. E oggi vogliamo portarvi a riscoprire la bellezza che si nasconde dietro ogni singolo brano, dal Festival del 51 ad oggi. Partiamo con la lettera A. Almeno tu nell'universo. 1989. Mia Martini, vincitore del premio della critica. Ecco a voi, almeno tu nell'universo. Gente strana, prima si odia e poi si ama, cambia idea improvvisamente, prima la verità, poi mentirà lui senza sé.
E questa era Mia Martini con Almeno tu nell'universo, una delle più belle canzoni che abbiamo incontrato sul festival, cioè sul palco dell'Ariston, che hanno partecipato al Festival di Sanremo, ricordo, 1989, premio della critica, poi intitolato anche alla memoria di Mia Martini. Passiamo alla B. Allora, con la B troverete un brano vincitore di Sanremo, ne troveremo altri nel nostro cammino oggi con l'alfabeto. 1997, un brano degli Homo Sapiens, Bella da morire. L'amore vince sempre il bene e chi si lascia torna sempre insieme, ma per noi due c'è un'altra fine adesso. La folla tra i colombi che ci osserva, il freddo dei nostri abiti, la nebbia e piangere, domenica mattina qui per me. Che sei bella da morire, ragazzina, tu sul tuo seno da rubare, io non gioco più. E sei perde il cuore, nemmeno quando provi a fare l'amore, tu con me hai vinto tutto quanto. Di te rimane solo una maglietta lasciata sopra il letto, in tutta fretta il pianto di domenica mattina qui per te, che sei bella. E questi erano gli Homo Sapiens con Bella da morire. Passiamo alla lettera C. Questa canzone che ho scelto, tra le tante che poi hanno vinto Sanremo, ho voluto scegliere un pezzo, diciamo, un po' tristemente noto per essere legato alla morte dell'autore, avvenuto proprio
nei giorni di Sanremo dopo l'esclusione di questo pezzo dalla finale. Sto parlando di Luigi Tenco e la sua Ciao amore ciao, Sanremo 1967, Luigi Tenco. La solita strada bianca come il sale, il grano da crescere, i campi da arare, guardare ogni giorno se piove o c'è il sole, per saper se domani si vive o si muore, e un bel giorno dire basta e andare via. Ciao. Come il fumo in un mondo di luci, sentirsi nessuno, saltare cent'anni in un giorno solo, dai carri nei campi agli aerei nel cielo, e non capire niente, aver voglia di tornare da te. Tornare. Ciao.